Le vediamo ovunque, nei salotti di lusso, nei resort a 5 stelle e su Instagram. Ma cosa si nasconde davvero dietro i colori esplosivi delle ceramiche siciliane? Oggi vi porto nel cuore pulsante dell'isola, Caltagirone. E vi avverto, dietro queste opere d'arte si nascondono leggende di gelosia, tradimenti e una maestria che si tramanda da oltre 1000 anni. Benvenuti su Sicilia Terra. Cominciamo il nostro viaggio tra arte e mistero. Camminare per Caltagirone è come passeggiare dentro un museo a cielo aperto. Qui la ceramica non è solo un souvenir, è l'anima stessa della città. Ogni balcone, ogni targa, persino i numeri civici sono realizzati in maiolica, un trionfo di artigianato in ogni angolo. I colori predominanti, il verde rame, il giallo oro e il blu cobalto, i veri colori del Mediterraneo che brillano sotto il sole. In ogni vicolo si respira la storia di un popolo che ha fatto dell'argilla la sua voce e la sua identità. Ma per capire davvero perché questa città sia così speciale, dobbiamo scavare più a fondo nelle sue radici antiche. Ma perché proprio Caltagirone? Il nome stesso deriva dall'arabo Kalat al-Ghiran, che significa rocca dei vasi. Grazie all'abbondanza di argilla nel territorio e all'influenza delle dominazioni arabe, greche e normanne, questa città ha perfezionato tecniche uniche, tecniche di smaltatura che l'hanno resa famosa in tutto il mondo fin dal Medioevo, diventando un punto di riferimento globale. E se c'è un posto che racchiude tutta questa storia, è lei, la scalinata di Santa Maria del Monte, imponente e maestosa. 142 gradini costruiti nel 1607 per collegare la parte bassa e la parte alta della città. Una sfida architettonica. Ma c'è un dettaglio che vi farà impazzire. L'alzata di ogni singolo gradino è decorata con piastrelle in maiolica e nessuna è uguale all'altra. Salirli tutti è una vera impresa, ma vi assicuro che la vista da lassù vi ripagherà di ogni singolo sforzo compiuto. Da qui la città si svela in tutta la sua bellezza, un mosaico di tetti e cupole che raccontano secoli di splendore. Ma parliamo del simbolo indiscusso della ceramica siciliana, le teste di Moro, oggetti che oggi tutti desiderano. Oggi sono oggetti di design richiestissimi, ma la loro origine è, un po' macabra, una storia di passione estrema. La leggenda narra di una bellissima fanciulla palermitana e di un Moro, un amore nato tra i profumi dei balconi fioriti. Quando lei scoprì che lui stava per abbandonarla, per tornare in Oriente dalla moglie, il suo amore si trasformò in fredda vendetta. Decise di tagliargli la testa e usarla come vaso per piantarci del basilico. E il basilico, bagnato dalle sue lacrime, crebbe incredibile. Un po' cruento, vero? Per fortuna c'è un altro simbolo molto più pacifico, la pigna siciliana, un dono di buon auspicio. Realizzata meticolosamente foglia per foglia dagli artigiani, fin dall'antichità rappresenta forza vitale, eternità e fortuna. Ecco perché la troverete spesso sui pilastri dei cancelli delle ville. È un augurio di prosperità e accoglienza per chiunque entri. Vedere un maestro ceramista al tornio è ipnotico. È una danza tra dita e materia che crea forme perfette dal nulla. La cottura arriva fino a quasi 1000 gradi e richiede ore di attesa. Il fuoco è l'ultimo giudice dell'opera dell'artista. Comprare una ceramica a Caltagirone non significa solo portare a casa un oggetto, ma sostenere famiglie che si tramandano quest'arte da generazioni. Se passate da qui, prendetevi il tempo di entrare nelle botteghe, parlate con gli artisti, respirate l'odore dell'argilla fresca. Speriamo che questo viaggio nei colori di Caltagirone vi sia piaciuto. Il vostro supporto è prezioso per noi. Se volete aiutarci a portare la bellezza della nostra terra sugli schermi di tutto il mondo, unitevi alla nostra community. Esattamente, iscrivetevi al canale Sicilia Terra, lasciate un bel like se il video vi è stato utile e attivate la campanellina. Qui di fianco vi lascio un altro video per continuare a esplorare le meraviglie della Sicilia. Ci vediamo al prossimo viaggio!